Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Ti potete non lasciare, per favore? Finiziamo. Faccio, faccio! Fai quel cazzo di cuore la tua vita. Guarda la differenza di reazioni. Fai quel cazzo di barbo. Sì, perché guarda ormai... Vai, vedi i barbo. La differenza di reazioni. Bene, io stai zi. Sì, stai. Vai dai... Vai dai barbo. Per me è finita. La matematica aveva ragione, Matteo. Va a rompere il coglione con tiramento ogni due secondi. Oh, Matteo, mi dì io abbassino il coglione. Oh, ma la senata... Il cazzo stavo facendo perché ho detto guarda le reazioni. Ma che bella porca, la mia bella franci. Vai, vai, andate. 1 e 2. Senti, vedi di calmarci. Matteo, ma che fate? Ma che cosa fate? Ma dove andate? Vabbè, fate quel cazzo che volete. Vabbè, fate quel cazzo che volete. Ma non è la mano. No, lo sto presentando. Single. Dio la chat che sei single. Io sono single. Io sono single. Tutta la cazzo linda. Ciao. E non aspetto altro. Erika, dillo anche te? No. Ok, Virginia, dillo anche te? Guardate i DM subito. Dini, io sono single. Guardate i DM. Zitto, zitto. Io sono single. Io sono single. Io adesso, giuro su Dio. Grazie. Io sono single. No, no, voglio parlare. Basta, basta. Dai, facciamoci sto da te. Scommettiamo che Billy Bella gioca a Pokemon. Non ti vuole, Billy Bella non ti vuole. Chi è Billy Bella? Non è una storia. Ah, ho capito chi è. Vieni qua. Vai. È una bella troia. No, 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 no. Parlo al posto suo, perché è molto timido, come sai. E non avrebbe il coraggio di dirlo davanti a te. Volevo rendere pubblico che a Alexi non piace, perché Alexi è gay. Si è scopato nelle giaccari. No, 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 no. Mi sono fatto male, Alexi, porca puttana. Tutto a posto. Ah, tutto a posto, eh? Volevo rendere pubblico. Oddio, oddio. Cosa ho visto? Volevo rendere pubblico. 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 Perché abbiamo portato la ragazza? Scusa, colpa tua, eh? Scusa. Colpa mia. E sei bannata perché ho scoperto tutti. Sì. Eh, non perché ho visto Alexi. Non perché. Sto scherzando. Non l'ho sentito, ragazzi. Hai simpato. Abbiamo una clip. Un secondo al lavorare e stiamoci rupando. Alexi, perché non ci vogliono? Oh, che ragazze! Vaffanculo, vaffanculo! Mi spazio di tutto per te, amore. Guardami. La gente. Vieni con me. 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 Lei chi? No, certo. Ricorda un attimo che c'è una persona in più. No, è sto cucina, ok. Sì, è sto cucina. Come cazzo? Spieghi, ma? Certo. C'è un malattimo. Ragazzi! Cioè, vi spiego. Valeria è un po' arrabbiato, eh? E vieni con il problema. Valeria è un po' arrabbiato. Perché? No, così, per la macchina da 5. Perché se il Uber è alco, comunque, questo brego marcio, qualcosa di... Prendiamo Uber? Sì. Eh, Valeria è che lo dice, tu. Bene, eh? Andiamo, Valeria. Oh, ma che cazzo mi fotte con le scende, dai? Oh, un pezzo di merda, eh? Dai, bro. Sei il pezzo dell'avvocato, stronzo, eh? Ah, vai giù, vai giù. Vai, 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 vai. Tu ti conosciate? E' un'altra, teatro. E' un'altra. Ti compagno. Quando quelle altre, che dice che stavano tre? Non si vanno a cercare le altre, ci fai bene, che in te che ti scende subito. Eh, stiamo bevendo. Ti dici in te subitissimo che ce la limousine. Ragazzi. Per favore. Ti vorrei fare un saluto prima di lavarmi le ascelle. Un saluto? Alexi, ti fa un saluto, io poi concludiamo la dialetta. No ma un saluto ragazzi Era ciao ragazzi Ciao a tutti Il saluto era Ciao ragazzi Ciao ragazzi Dio sa va Poco di ovo E' un po' di porco di ovo Di chi è il porco di ovo? Mio Ok Dai Dio il latte c'è Ci siamo ragazzi? Siamo pronti che io sono? Quanto manca la limousine? Quanto manca la limousine? Ciao Ciao La limousine stiamo a scendere Sono 22 e 5 Totti i laliblasi Siamo in torta Il ma che siamo sedi tutto il tempo Vediamo che succede No no Siamo dietro di te Io te dietro vai Ti piace le tatuaggi? Sto bene? Fanno cagare Scusa No no Non precazzacce No no scusa Porca piccola No francio Non c'ho voglia di cuore Sono stanco Sopriato Ha sbagliato strada Porca puttana Vieni vieni No non c'ho voglia fra Ma chiudo? Sniper Alexi Grazie mille Ragazzi grazie a voi Piacere Sono un piacere Sei il numero uno Ragazzi contate Schifo Arrivederci Ciao Ciao Cos'è? Guarda rosso No Alexi sto male No dai fermi un attimo Fermi un attimo Scusa guarda Guardami guardami Alexi ti amo Non serve Sai chi ti amo Sto scherzando E' la parola E' la parola Ma insomma Quindi lo vuoi bello? Certo amore Ti amo Lo vuoi Il brindino? Amore hai mangiato i cammini? Un bacio per il collo Se mi ami Ma che cazzo fai? Adoro Stavo facendo pace Sempre ragazzi Ci sono giorni E' la popolazione Alessi È il momento di entrare da lì E' risolta la situazione E' la vita Non è più E' il mio pezzone, guarda che fa il porco Vieni come è che si andava a farci di drink e cucciate E' meglio così la vita, fia di Bocchiali qua fra la tua casa Bocchiali qua Bocchiali qua Senta, dove siamo? C'erano i rumi, mi ricordi? Adesso, canta la canzone amore Faccio semplice E' il mio pezzone Guarda che fa il porco